vogliamo lavorare, vogliamo, che ci ridiano la nostra dignità, che a questo momento ci è stata tolta. Noi non vogliamo morire, noi vogliamo lavorare. Questa la richiesta forte e chiara partita paradossalmente da una piazza silenziosa, quella centrale di Portoviro, nel cuore del Delta. Tante sedie vuote a rappresentare la desolazione dei troppi negozi ancora chiusi, con il sindaco Maura Veronese che ha accolto una delegazione dei commercianti, tra loro Elena Turi, parrucchiera nel negozio di famiglia con mamma e sorella, negozio chiuso per le clienti, non certo per le spese. Abbiamo, delle spese che a farla, così, un pressapoco, diciamo, abbiamo come minimo 10.000 € di spese tutti i mesi, tra affitti, tasse, bollette che continuano ad arrivare e non hanno mai smesso. I 600 € tanti commercianti come noi non sono ancora arrivati purtroppo, ma, lo Stato cosa crede che con 600 € un'attività come la nostra, riesca a rimanere in piedi? Domanda a questo punto retorica, ma non è retorica l'esasperazione. Qua si sta arrivando ad un punto che, stiamo facendo la guerra tra di noi, è quello che vogliono arrivarci, cioè vogliono farci arrivare lì, e io non sono d'accordo. Io, come tutti i commercianti di Portoviro, così come, quelli di tutta Italia, siamo veramente all'esasperazione.